Stamattina desidero parlare di un poeta importante del primo Novecento italiano che si chiamava Umberto Saba. Era nato nel 1883 a Trieste, era sostanzialmente un uomo di pace, mentre Ungaretti era un po' più impulsivo, logorroico, Saba ha sempre coltivato un profilo morigerato e lento. Non è il mio poeta prediletto, penso che alcune sue composizioni rasentino la banalità, altre invece sono veramente sublimi e impeccabili, tanto che proprio ieri coraggiosamente ho effettuato una traduzione in sardo logudorese, un po' per omaggiarlo, come si dice con questa brutta parola. Egli era un precursore della cosiddetta poesia onesta, pulita, adamantina, accessibile a tutti. E questa virtù io la trovo incantevole, soprattutto oggi che la pulizia morale è caduta in disuso in questa orribile società di cui non condivido nulla e per cui ci vivo stoicamente. Quindi sostanzialmente questa era la sua ideologia, parlare al prossimo attraverso un linguaggio non ermetico, egli era sostanzialmente un antiermetico, ma un linguaggio semplice, affinché il cuore di tutti possa essere richiamato a dei valori importanti, come quelli del cristianesimo a cui si ispirava qualche volta. Scrisse anche delle poesie cosiddette bizzarre, no? Ce n'è una che è nota proprio per la sua straordinarietà, Gli animali, e fu dedicata a sua moglie, da cui ebbe anche una bambina. Il poeta sosteneva che sua moglie non era paragonabile alle altre donne del mondo, ma poteva essere paragonata soltanto agli animali. Ma nell'accezione meravigliosa, nobile, splendida. Dico questo perché sua moglie si arrabbiò quando lesse questo testo che ora vi declamerò con il cuore in mano, fraintendendo suo marito in modo clamoroso. Poi i due anziani chiarirono la vicenda, questo capolavoro è diventato immortale nel tempo, tanto che sono in grado di declamarvelo. Sentite che dichiarazione d'amore singolare fece Umberto Saba a sua moglie. Tu sei come una giovane, una bianca pollastra. Le si arruffano al vento le piume, il collo china per bere e in terra raspa, ma nell'andare hai il lento tuo passo di regina ed incede sull'erba petoruta e superba. È migliore del maschio. E come sono tutte le femmine di tutti i sereni animali che avvicinano a Dio. Così se l'occhio, se il giudizio mio non mi inganna, fra questi hai le tue uguali e in un'altra donna. Quando la sera sonna le gallinelle mettono voci che ricordan quelle dolcissime onde a volte dei tuoi mali ti queruli e non sai che la tua voce ha la soave e triste musica dei pollai. Tu sei come una gravide giovenca, libera ancora e senza gravezza, anzi festosa, che se la lisci il collo volge ove tinge una rosa tenero la sua carne. Se l'incontri e muggire lodi, tanto è quel suono lamentoso che l'erba strappi per fargli un dono. È così che il mio dono t'offro quando sei triste. Tu sei come una lunga cagna che sempre tanta dolcezza ha negli occhi e ferocia nel cuore. Ai tuoi piedi una santa sembra,
che d'un fervore indomabile arda e così ti riguarda come il suo Dio e Signore. Quando in casa o per via segue a chi solo tenti avvicinarsi, i denti candidissimi scopre e il suo amore soffre di gelosia. Tu sei come la pavida coniglia, entro l'angusta gabbia ritta al vederti s'alza, e verso di te gli orecchi alti protende e fermi che la crusca e i radicchi. Tu le porti, di cui priva in sé si rannicchia, cerca gli angoli bui. Chi potrebbe quel cibo ritoglierle? Chi il pelo che si strappa di dosso per raggiungerlo al nido dove puoi partorire? Chi mai farti soffrire? Tu sei come la rondine che torna in primavera, ma in autunno riparte e tu non hai quest'arte. Tu questo hai della rondine, le movenze leggere, questo che a me, che mi sentiva ed era vecchio, annunciavi un'altra primavera. Tu sei come la provida formica, di lei, quando escono alla campagna, parla al bimbo la nonna che l'accompagna. E così nella pecchia ti ritrova, ed in tutte le femmine di tutti i sereni animali che si avvicinano a Dio e nessun'altra donna. Mirabile, mirabile, mirabile. Poi io ho, in modo un po' coraggioso, ho tradotto la parte iniziale di questa composizione degna di attenzione. Io non so, quando cerco una cosa non la trovo. Allora, eccola qui. Io traduco taluni poeti che mi comunicano delle emozioni e questa composizione, che si intitola Finale, mi ha comunicato delle emozioni. Il trasferimento di un testo in una lingua diversa dalla originale comporta una gratificante fatica intellettuale. Nella sua poesia Saba canta le cose e i sentimenti comuni, un po' ispirandosi alla poetica delle semplici cose di Guido Gozzano, coevo di questo grande poeta. Ora leggo almeno la parte iniziale di questa lunga composizione che ho tradotto in sardo logutorese. Finale. L'umana vita è oscura e dolorosa e non è ferma in lei nessuna cosa. Sa vita umana è oscura e dolorosa e non esprima in essa nessuna cosa. Tradotta la lettera. Solo il passo del tempo è sempre uguale. Solo su basso de su tempus è sempre che pare. Amor fa un anno come un giorno breve. Amore fa che d'un anno commente una diemuzza. Qui zoppico un po' sul piano musicale, abbiate pazienza, ma l'ho scritta di getto. E poi altri esempi mirabili che comportano impegni, fatiche, gratificazioni e così via. Il canzoniere è l'opera più importante di questo poeta, il cui stile era molto ottocentesco, è sostanzialmente un poeta che ancora oggi spiritualmente vive nel 2000, ma è intriso di valori ottocenteschi, in cui si trasfigura l'esemplare storia di un uomo mite, uno fra tanti altri, un po' come vostro nonno, che magari è stato anche partigiano e quindi ha conosciuto il volto più feroce di questa miserabile esistenza. Bene, mi fermo qui, ho voluto così, in maniera celere, a ricordare questo grande poeta del primo Novecento,
ringrazio per le riprese l'immarcescibile Antonello Corriddu. Ci vediamo la prossima volta. Buona giornata.